L'associazione Proloco di Capena si conferma un gruppo valide e attivo sul territorio. Infatti è tornata per l'ottava edizione del Capena Beer Fest. Un imperdibile appuntamento e un'occasione ancora una volta per divertirsi e stare insieme. Un weekend indimenticabile che gli amici della Proloco hanno voluto regalare a tutti i visitatori, riembienta anche in questa occasione la centrale Piazza Civitucola, con l'ennesima manifestazione. Una festa che come al solito ha richiamato migliaia di persone locali e dei paesi vicini. Un motivo in più per trascorrere una serata in allegria e l'occasione per poter degustare una vastità di tipologie di birre provenienti dalle migliori nazioni europee. La migliore selezione di birre italiane, tedesche, belga e del Regno Unito, oltre alle immancabili birre speciali, sono state le protagoniste di queste aggiornate di festa, che la Proloco ha deciso di organizzare con quest'ottava edizione del Capena Beer Fest, proponendo una vastità di lipologie di birre per soddisfare qualsiasi esigenze. Dal semplice appassionato fino all'intenditore più affermato, vogliosi di gustare un'ottima birra, o più semplicemente per trascorrere una piacevole serata in compagnia dei propri parenti o amici. La Proloco non ha lasciato nulla al caso, infatti per quest'edizione è stato possibile avere una vastità di opportunità culinarie per ogni esigenza di gusto, proponendo diverse tipologie di stand gastronomici presenti e con la possibilità di proporre degli ottimi panini con salsiccia e cicoria, oltre alle immancabili pizze fritte. Birre non solo, ma tutte le sere spettacoli musicali rigorosamente dal vivo per allietare, qualora ce ne fosse bisogno, tutti i presenti per i più piccoli una vasta aria divertimento pensata esclusivamente per loro e le loro esigenze. Ospiti musicali della serata di sabato, i Blue Trouble, Eric Clapton Tribute Band A dimostrazione dell'impegno per l'ottima riuscita di questo evento e per regalare un'ottava edizione ricca di iniziative e proposte per la cittadinanza, un segnale evidente che tali manifestazioni sono motivo di grande aggregazione. I complimenti vanno all'Associazione Proloco di Capena perché sono delle persone squisite, un'edizione piena di soddisfazione per tutti coloro che hanno dato il massimo impegno affinché questo Capena Beer Fest riuscisse sotto tutti i punti di vista. Un grande risultato per tutta l'associazione che con il loro lavoro ha permesso che questa Kermes riscontrasse i numeri desiderati. Un evento unico e caratteristico, capace di unire il piacere dell'eono gastronomia al desiderio di passare una serata in compagnia, in allegria e molto di più. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma l'appuntamento con la Proloco di Capena prosegue con tantissime altre iniziative e vi aspetta per altre serate tutte targate. Evviva la Proloco di Capena!